Ti faccio vedere una cosa, vediamo l'altra Guarda com'è il comodo, fratello E' visto? Guarda se sta in afla Basta! Basta! Madonna mia Ma sei scema, povere Ma che le poveri scemi Tutto a culo, te Ma che cazzo vede, fratello Ti hai fatto l'acqua, il tuo capo uccide Avanzata Guarda lì Io ora prendo la tazza e capo No, ma c'è la mia favorezza